Perché gli artisti mainstream fanno brani a ripetizione? Fanno 1000 featuring e hanno infiniti autori? E cosa c'entrano i piedi di Lily Allen? C'entrano. Piedi, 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 piedi ovunque. Sembra che ultimamente il mondo sia impazzito per i piedi. Un po' di contesto. Lily Allen è una cantautrice e un personaggio molto noto anche nella televisione britannica. Ha iniziato ad ottenere ottimi risultati già con il primo disco nel 2006, quando era ancora giovanissima, infatti oggi ha 39 anni, per consacrarsi a livello mondiale nel 2009 con l'album It's Not Me, It's You, contenenti brani diventati famosissimi come Not Fair, The Fear e forse la più famosa di tutte, Fuck You. Tutto parte quando qualcuno fa notare all'artista che Tutto parte quando qualcuno fa notare all'artista che su Wikifit, un sito che colleziona foto con tanto di valutazioni dei piedi delle celebrità di tutto il mondo, i suoi vengono valutati con il massimo terribile, cioè 5 stelle. E così qualche mese dopo decide di aprire un profilo OnlyFans dedicato esattamente a questo, foto dei suoi piedi. E quindi fa scoprire questa grande novità attraverso un tweet su X, dove a corredo di un'immagine combo piedi a nastro invita appunto ad andare a dare un'occhiata al suo nuovo profilo OnlyFans. Non ho postato cose nuove da un po', ma potete pur sempre controllare l'archivio. Come è nella logica di queste cose, il post ha generato anche parecchie perplessità. Tra questi ce n'è stato uno in particolare che ha scritto queste parole. Immagina di essere una delle più grandi pop star e musiciste in Europa e di essere ridotta a questo. La Allen, che per chi la conosce ha una lingua particolarmente affilata, risponde per le rime. Immagina di essere un artista e di avere circa 8 milioni di ascoltatori mensili su Spotify, ma di guadagnare di più dai 1000 iscritti alle foto dei tuoi piedi. Conclude il messaggio con un non odiare il giocatore, odia il gioco. In sostanza scarica tutte le colpe sul meccanismo, come se si fosse trovata quasi obbligata a ricorrere a questo mezzo. Insomma, se ne lava le mani, pardon, i piedi, e poi li fotografa. Piedi che effettivamente le fanno guadagnare una bella cifra. Considerando che l'abbonamento mensile al suo profilo costa 10 dollari, a quanto dice lei, con un solo migliaio di follower appassionati raggiungerebbe facilmente una cifra di 10.000 dollari al mese. Mica male. Quindi i piedi sono i tuoi, la carriera è la tua, ne fai quello che vuoi, guadagni come meglio credi e pace a tutti? Ma neanche per sogno. La polemica certamente non si è fermata lì. Tanto che Billboard ha voluto fare un controllo su quanto di quello guadagnato effettivamente venisse passato da Spotify all'artista. E la rivista, per questa sua ricerca, si affida al sito Quarb.net, che a quanto pare sarebbe quello più attendibile per quanto riguarda i calcoli degli streaming. Sito secondo il quale al 17 ottobre, quindi una cosa recentissima, la Allen farebbe circa 850.000 riproduzioni al giorno. E secondo un calcolatore questo avrebbe generato un profitto di circa 4.000 dollari al giorno, di cui oltre 3.002 destinati al proprietario del copyright, oltre 300 di diritti meccanici dell'editore, che non ho idea di cosa siano, ma che a quanto pare sono una spesa che viene pagata dall'autore, e 500 dollari non meglio precisati di diritti di esecuzione alle organizzazioni di diritti esecuzione. Ma pur stando così le cose, qualcuno ha fatto un paio di calcoli, secondo i quali complessivamente all'anno all'Allen andrebbero circa 1,5 milioni di dollari. Affermazione che ha fatto infuriare la cantante, che immediatamente ha risposto, insomma, dicendo che quelle cifre non erano vere, che erano estremamente fuorvianti e che lei in realtà guadagnava una percentuale molto piccola di quella cifra. È incredibilmente fuorviante, ma non sono abbastanza intelligente da spiegare come faccio a guadagnare una minuscola percentuale di quello che viene citato qui. Devi solo fidarti del fatto che al capitalismo neoliberista non interessa che gli artisti vengano pagati per il loro lavoro. E in effetti già dalle cifre calcolate da Billboard si deduce
che a quello che è effettivamente l'artista del brano vada una percentuale probabilmente molto più piccola di quella che un po' tutti forse pensavamo. La storiella dei piedi di Lily Allen, i suoi calcoli, i suoi tweet, eccetera, eccetera, ci interessano solo ed esclusivamente per cercare di avere una maggiore coscienza di un mondo che effettivamente non sta andando forse come dovrebbe. E allora scolleghiamoci dalla vicenda della Allen e facciamo due conti insieme. Su Spotify si guadagnerebbero circa 0,003 euro per ogni ascolto, ovvero 334 ascolti genererebbero 1 euro. Ma ogni piattaforma ha dei criteri diversi, per esempio fa anche molto peggio YouTube, che sicuramente demonetizzerà questo video, dove per guadagnare 1 euro servirebbero oltre 650 riproduzioni. Prendendo queste cifre per buone, e attenzione, ho usato sempre il condizionale, perché in realtà fonti diverse parlano di cifre diverse ed è veramente difficile riuscire a stabilire un coefficiente, ecco, un moltiplicatore assoluto. Ad ogni modo i soldi di quali stiamo parlando naturalmente non sono guadagni netti. Mediamente le piattaforme riescono a trattenere fino al 40% di questa cifra. E qualcuno dirà, va bene, tutto chiaro, se convinco 10.000 persone, che non sono neanche pochissime, ad ascoltare il mio brano su YouTube, questo mi farà guadagnare 13 euro, che poi diventerebbero 7-8 una volta pulite. Giusto? No, perché l'artista, a meno che non sia completamente indipendente e proprietario di tutti i diritti sulla propria musica, dovrà dividere il ricavato con l'etichetta, con i coautori, con i produttori, eccetera, eccetera, eccetera. Esattamente come abbiamo visto, come nel caso di Lily Allen. E una volta spolpato e rimasti praticamente all'osso, attenzione, bisogna pagarci le tasse. Queste considerazioni non sono che la punta dell'iceberg, un inizio dal quale iniziare a diramare tutta una serie di caratteristiche che esistono nella musica attuale. Però forse con un po' di fantasia si riesce a rispondere, almeno parzialmente, alla domanda dell'inizio del video. Adesso è un po' più chiaro perché gli artisti mainstream sfornano brani a ripetizione? Perché fanno 1000 featuring? Perché hanno un mucchio di autori? Certo, potremmo continuare a fare come fanno in tanti, anzi in troppi, cioè scavalcare questo problema che sembra bello grosso e tenere l'attenzione unicamente su Lily Allen, insultare lei, la sua musica e i suoi piedi. Oppure, di fronte a questa evidente stortura del mondo dell'arte, che influenza tutto, dalla maniera di fare scouting alla qualità delle produzioni, all'importanza della distribuzione e tutto quello che potete immaginare. Bisognerebbe invece forse soffermarsi, fare delle valutazioni e ipotizzare delle vie d'uscita. Fatemi sapere che cosa ne pensate e soprattutto se vedete delle soluzioni a questo problema.